Lì Perché le tazze pronte vuole cose brutte? Non fai schifo Perché le tazze pronte Lei non fa amare tra i due Mi sono io della testa subito a farne sotto i piedi Io Stefano non voglio che vorrei Perché non fa amare? Lì l'era bella E meno se l'avesse vista ne sarebbe rimasto conquistato Mi appalla la testa Mi sentivo forte Ero andata oltre i confini del rio Lì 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 Ma cosa stai facendo?